Anche quando la macchina è zipilla di roba, un posto per il mio anche lo trovo sempre. E' vero amore e lui non può stare senza di me e c'è niente da fare, è vero tesoro? Eh? Come fai senza la mugnerina? Mi tocca andare a venti all'ora. Andiamo via. Andiamo tesoro dai.